Parliamo di questa iniziativa che la CNA svolge qui al museo, al suo secondo appuntamento sul turismo esperienziale. Sì, oggi siamo qua con una delegazione dei bars che vengono dal TTG, CNA Sicilia assieme al CNA Nazionale, è stata presente al TTG di Rimini che si è svolto dal 9 all'11 di ottobre, e 40 buyers che erano presenti al TTG e sono presenti in Sicilia per verificare, per toccare con mano quelle che erano le agende che hanno incontrato con i 25 percorsi che abbiamo in tutta la Sicilia. Partiamo da Agrigento e sponsorizziamo un'iniziativa che per gli agrigentini, per la Sicilia, per l'Italia intera può essere il volano per quello che è il turismo e in particolare il turismo esperienziale, e proiettarla all'Agrigento Capitale della Cultura 2025. E da questo meraviglioso museo oggi verranno presentati i percorsi, verranno presentati i buyers che gireranno in questi 3 giorni la provincia e gli altri che gireranno tutta la Sicilia. Il turista cerca tutto ciò che è bello, fatto bene, e coinvolgendo le nostre maestranze, le nostre imprese, gli artigiani che veramente utilizzano le mani per creare eccellenze nel nostro territorio, assieme all'agroalimentare che in questi anni ha avuto una crescita esponenziale in tutta la Sicilia. Direttore, se è un evento propedeutico a quello regionale come fatto l'anno scorso a Taormina, so che a novembre ci sarà la nuova edizione? Dal 21 al 24 novembre avremo la nuova edizione di Taormina Food Expo, anche lì ci sarà una grande partecipazione di bars che verranno da tutto il mondo. Abbiamo creato un partenariato con i maltesi, ci saranno i 2 ministri maltesi, ci saranno delle imprese che esporranno, e una vetrina del TTG a livello nazionale sarà all'interno del Palacongressi di Taormina. Anche lì sponsorizzeremo tutto ciò che è l'agroalimentare con convegni, con iniziative, con confronti sia nell'ambito dei vari assessorati sia dell'agricoltura e delle attività produttive, ma ci saranno principalmente le imprese che esporranno e che avranno modo di confrontarsi con il resto del mondo. Sindaco, al ritorno del TTG di Rimini, oggi questa iniziativa del CNA che vede diversi buyer conoscere in giro per i prodotti e le prelibatezze della nostra provincia. Sì, oggi siamo qui sulla sala Zeus di questo meraviglioso museo, e questo è il dopo TTG di Rimini. Sono stato presente a Rimini, abbiamo portato Agrigento alla conoscenza di tutti i buyer nazionali e internazionali. Oggi qui si ripete come anche l'anno scorso. L'oggetto è anche il turismo esperienziale, fare conoscere le nostre meravigliose bellezze architettoniche, culturali, archeologiche, enogastronomiche, affinché questi operatori possano portare il messaggio agrigentino in tutto il mondo e quindi far arrivare tantissimi turisti qui nel nostro territorio. Sì, ripetiamo questa importante e interessante iniziativa con i buyers che saranno per 3 giorni nel territorio agrigentino per visitare le nostre aziende, quindi il saper fare dei maestri artigiani, ma anche le bellezze del nostro territorio. Faremo 2 percorsi, oggi su Agrigento Rattadali, poi Favara, poi la Valle dei Templi, le bellezze anche le prelibatezze delle eccellenze di Odonos. Domani invece saremo sul versante di Sciacca con il Museo Diffuso di Cinque Sensi, poi la fonderia Virgadamo a Burgio, faremo anche le ceramiche qui ad Agrigento, il carretto siciliano della famiglia La Scala, la Pita and Beer, che è un birrificio a Favara. Insomma, toccheremo vari punti del territorio con le nostre aziende, maestre artigiane e le bellezze. Ecco, questa è la nostra missione per cercare di dare sviluppo e crescita al nostro territorio.